scali ciò che, d'un tratto, li spinge ad uscire da se stessi, è una pretesa che non condivido. Gli anni mi hanno aperto la comprensione. Le ragioni che mi hanno spinti a credere sono raccontate in tutta franchezza, forse con un unico desiderio, quello di lasciarsi trascinare dalla loro vita. Ingenuamente, secondo me, dicono grandi verità. Io faccio la sarta. Non dico per vantarmi, ma la mia natura è indiscussa. Sono di certo la miglior sarta della città. E quella donna prima esisteva tanto per vestirsi da me, e poi, appena arrivava a casa, faceva il cacchio a modo suo, tanto per parlarci chiaro. Ad un abito verde buttò sopra la sciarpa di tulle arancione del completo grigio dell'anno scorso e guanti color rosa. Di nascosto legai la sciarpa all'automobile e lo strappo della messa in moto fece il resto. Speravo tanto che desse la colpa al vento. Sono sicuro che rideva di me. Rideva di quello che stavo sopportando. Era troppo. Mi passava il trapano sul nervo. Lo faceva apposta. Nessuno mi toglierà questa idea dalla testa. Mi prendeva pure in giro. Ma questo lo sopporterebbe anche un bambino. A voi non hanno mai visto quelle rotelline del diavolo sul dente tagliato? Allora dovreste ringraziarmi. Vi assicuro che d'ora in poi faranno più attenzione. Forse strinsi troppo, ma non sono responsabile del fatto che avesse il collo così fragile e che si fosse messo così a portata di mano, così sicuro di sé, così superiore, così felice. Il mio occhio, sensibile al bello, vedeva molto di là i nastri,
pari di silenzi e fenti, che danno risalto al bel viso e a una chioma bruna o bionda. Vi voglio dire una cosa e domandarvi un'altra. Le lacrime bianche si mettono ciglia e fronte e cappelle alla morte. Molti mettetevi anche voi. Un cappello può provocare un divorzio, ma anche evitarlo. E ora dite, se tutti voi, nati qui, a Spoon River, fossero stati toccati dalla contea in una fattoria, e padre e madre fossero stati liberi di vivere e godersela, cambiando compagno e piacere, credete che Spoon River sarebbe peggio di così? Sospettavo qualcosa. Lei era così calma e distratta. Un giorno sentii sbattere la porta sul vetro mentre io entravo sul davanti e lo vidi sgusciare dietro l'affaticatoio verso il potere e correre lungo i campi assolati. L'avrei ucciso quel giorno. Ma un altro giorno, camminando vicino a Fort Bridge, senza un bastone o una pietra nelle mani, ad un tratto me lo trovai davanti. Era impaurito a morte. Mentre stringeva in pugno i suoi conigli, e io non sentii che altro che no, no, no! Mentre egli prendeva la mira e mi sparava al cuore. Silenzio davanti al giurato. Non risposi niente al giudice. Quando mi chiese se avessi da dire qualcosa contro la sentenza, scrollai sulla testa. Cosa potevo dire a chi credeva che una donna di 35 anni è in colpa se il suo amante di 19 uccide mai? Gli avevo detto tante volte: vai via, mi fai lontano. Ti ho trovato il mio corpo e ti ho fatto impazzire. Tu farai qualcosa di orrendo. E proprio come temevo, egli uccide mio marito. Io non cedevo nulla, lo giuro davanti a Dio. Rimasi per 30 anni in silenzio nella prigione. I cancelli di ferro di Juliet si aprirono quando le guardie grigie e silenziose li portarono fuori dalla madre. Piacere. Il primo sguardo dalla finestra alla mattina. Il vecchio libretto tra l'altro, molto entusiasta. Nel mutare delle stagioni, il giornale, il cane, la telefono, fare la doccia, notare, musica antica, scarpe comode, capire, musica moderna, scrivere, piantare, viaggiare, cantare, essere gentili. È l'unica che conta. Le altre, sempre più lunghe, sempre più insignificanti, hanno solo un appesantimento tiepido, un'abbondanza sprecata. La prima sorsata di birra comincia ben prima di averla ingrandita, già spellata, un'ora spumeggiata, frescura amplificata dalla spuma. Poi lentamente, sul palato, beatitudine velata di amarezza. Come sembra lunga la prima sorsata? La beviamo subito, con un'avidità falsamente istintiva. È il benessere immediato, sottolineato da un sospiro, uno schioccar della lingua, o un silenzio altrettanto eloquente. Già lo sappiamo. Riappoggiamo il bicchiere, lo allontaniamo un po'. Assaporiamo il colore, finto miele, sole freddo. Leggiamo soddisfatti sulla parete di vetro il nome esatto della birra che abbiamo chiesto. Ma contenente e contenuto possono interrogarsi, rispondersi tra loro. Niente si riprocura più. Ci piacerebbe conservare il segreto dell'oro puro,
sempre di birra, con sempre meno gioia. È un piacere amaro. Si beve per dimenticare la prima sorsata. Si potrebbe quasi mangiare fuori. Quello che conta è il quasi. È il condizionale. Siamo all'inizio di marzo. Abbiamo avuto una settimana di pioggia. E poi, da stamani, è spuntato il sole. Il pranzo è pronto. La tavola va paesata. Ma anche lì tutto è cambiato. La finestra è socchiusa. Il rumore di fuori. Una leggerezza nell'aria. Si potrebbe quasi mangiare fuori. La frase arriva sempre nello stesso istante. Proprio prima di mettersi a tavola. Quando sembra troppo tardi per sovvertire il corso del tempo. Quando l'antipasto sta già sulla tavola. Troppo tardi, il futuro lo decidi tu. Ti rassegnerai forse. Ti rassegnerai a mangiare a tavola. Le sedie sono troppo bagnate, la luna si alza, poco e poco. Quello che conta è il momento della frase. Si potrebbe le cose. È bella la vita condizionale, come nell'infanzia. Potremmo fare così. Tu sei una vita inventata che prende il contropiede le certezze. Una vita. Diego non conosceva il mare. Suo padre, Santiago Comodoro, lo condusse a scoprirlo. Se ne andarono al sud. Il mare stava al di là delle altitudini, in attesa. Quando padre e figlio, nel lungo cammino, raggiunsero finalmente quei cumuli di sabbia, il mare esplose davanti ai loro occhi. E fu tale l'immensità del mare, e tanto il suo fulgore, che il bimbo restò un punto di bellezza. E quando alla fine riuscì a parlare, tremando, balbettando, chiese a suo padre: aiutami a guardare. José Luis Caso, il falegname del quartiere, ha la mano felicissima. Il legno, sapendo che lui lo ama, gli si abbandona. Il padre di Luis era giunto nel Rio della Plata da un villaggio di Monte Verde. Il figlio ricorda suo padre. Viso acceso sotto il palco, cravatta di seta al collo del pigiama azzurro e sempre a raccontare storie esilaranti, in continuazione. Dove c'era lui, racconta il figlio, c'era il viso. Quando si metteva a raccontare, si radunava una folla di persone, accorse da ogni parte per ridere. Durante le vendite funebri, bisognava alzare la barra perché ci fosse posto per tutti. E così il defunto poteva ascoltare in piedi con dovuto rispetto. Quelle cose dette con tanta luce. E di tutto quello che José Luis ha imparato da suo padre, la cosa più importante è questa. Ciò che conta è ridere, gli diceva Alberto, e ridere in compagnia. Tienimi per mano, tramonto, quando la luce del giorno si spegne e l'oscurità fa scivolare sul grado di stella. Tieni la stella, quando non riesco a vivere questo mondo perfetto. Tieni per notte, portami dove il tempo non esiste. Tieni la stella, è difficile vivere. Tieni per notte, nei giorni in cui mi sento disperata. Canta una canzone delle stelle, dolce cantilena, non voci respirare. Tieni per notte, stringi la porta, prima che mi sorrete fatto mi porti via la testa. Tieni per notte. Oggi che passo di qua non sei venuto e la tua assenza so che tu mi dici. La tua assenza è divenuta nel vuoto che hai lasciato, come una stella. Dici che non puoi andare. Quale è il destino temporale se non c'è questa lontana? Così ti sei legato alla sera. L'amore non so nascere, ma di questi momenti che vedi. Silenziosamente ci siamo intesi. Amore, amore. Come sempre, vorrei vedere i fiori e gli insulti. Succedeva sempre che a un certo punto uno alzava la testa e la vedeva.
capire. Voglio dire, ci stavamo in più di mille su quella nave, tra ricconi in viaggio, emigranti, e gente strana, e noi. Eppure, c'era sempre uno solo, uno che per primo la vedeva. Magari era lì che stava mangiando, o passeggiando semplicemente sul ponte. Magari era lì che si stava aggiustando il pantalone. Alzava la testa un attimo, buttava un occhio verso il mare e la vedeva. Allora si accedava, lì dove era, gli partiva il cuore a mille. E sempre, tutte le maledette volte, giuro, sempre, si girava verso di noi, verso la nave, verso tutti, e gridava: l'America! Poi rimaneva lì, immobile, come se avesse dovuto entrare in una fotografia, con la faccia di uno che l'aveva fatta lui, l'America, la sera di quel lavoro e le domeniche, si era fatto aiutare dal cognato, un attore, brava persona. Prima probabilmente qualcosa di compensato, poi gli ha preso un po' la mano, ha fatto l'America, quello che per primo vede l'America. Su ogni nave ce n'è uno. E non bisogna pensare che siano cose che succedono per caso, no. E nemmeno per una questione di diottrie, è il destino quello. Quella gente che da sempre aveva già quell'istante stampato nella vita. E quando erano bambini, tu potevi guardare negli occhi e se guardavi bene, già la vedevi, l'America, già lì, pronta a scattare, a scivolare giù per nervi e sangue e che ne so io, fino al cervello e da lì alla lingua, fin dentro quel grido. America! C'era già in quegli occhi di bambino tutta l'America, lì, ad aspettare. Nella mia giovinezza ho navigato come coste d'Africa. Isolotto, fiordone e regina, overato, un uccello, su stato interdottito. Coperti d'aria, scivolosi, al sole belli come smeraldi. Quando vado da Maria e la notte mi annullava, vedo sotto vento sbandavano più largo per fuggire l'insidia. Oggi il mio regno è quella terra di nessuno. Il porto accende all'altro il suo regno. Me, all'altro sospinge ancora il mondo umano spirito e nella vita il doloroso amore. Beh, ora il mio. Certo. Come da contratto. Si direbbe se questo fosse un vero spettacolo e non una serata tra amici. Serata tra amici, ma la presenza di pubblico. Vero. A proposito di pubblico, c'è qualcuno di voi che vuole dare il suo contributo alla serata e venire qui a leggerci qualcosa? Un po' di timidi. Io posso provarci io. Sì, sì, vieni, ma dici, un argomento in particolare, non vogliamo conoscere tutti gli autori, Allora, due argomenti. Avete parlato di amore, di odio, di amicizia. E all'ultimo,
5 alla volta. Conterò lentamente, senza improvvisare. E magari il telefono alla fine spiegherà. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Ti prego, squilla, per favore. Questa è l'ultima volta che guardo l'orologio. Sono le 7:10. Aveva detto che mi avrebbe chiamata alle 5. Ti chiamo alle 5, cara. Sì. Mi pare che proprio a quel punto abbia detto cara. E mi ha chiamato così due volte, anche quando mi è salutata. Ci vediamo!